Una parola tanti discorsi, ecco una nuova emissione e oggi abbiamo scelto dunque di scambiare di parola e la nostra parola oggi è più che una parola, è qualcosa di più forte che la parola, è qualcosa che porta più lontano e che è un canto, ma abbiamo scelto o plurale, i canti. I canti. I canti, quando si parla di canti, oggi in Corsica subito uomo pensa a pagella e se uomo pensa a pagella pensa all'uomo. E beh no, ci sono di noi e donne che cantano e la nostra invitata oggi è Nicole Casalonga. Buongiorno. Buongiorno. Allora, penso mica che subito mandavi di cantare, ma ciò che vi volevamo parlare è di nostra parola scelta è quella di i canti o plurale, per via che c'è parecchie maniere di esprimersi e parecchie maniere di praticare il canto e i canti. Come poi è venuta quella di un canto e di i canti? Prima io ho sempre cantato da chiuga, cantavano in casa mamma e babbo, c'era una tradizione anche di improvvisare perché a me Arciminana improvvisava. E poi in scuola cantavo, pure canti francesi e corsi, mica semplicemente il corso. E poi voglio dire che quando c'è stato tutta l'epoca di riacquisto mi sono interessata al canto nostrale. E poi in ricerche che ne abbiamo fatto a Nantaugante, il primo incontro che noi abbiamo fatto, soprattutto in Pioggia, c'erano 3 sorelle che cantavano in pagella. Voglio dire che da aver inteso ci sono finalmente, penso che ci sono 4 o 5 persone, donne, cantatori, che prima che ne avevamo scontrato quando noi facevamo ricerche in Pioggia, c'erano 3 donne che erano 3 sorelle che sapevano tanti canti ma che cantavano di noi in pagella. Mm-hmm. Dunque non si può mica dire che a pagella si solamente il canto di l'uomo, che i donne e i giovanetti cantavano in pagella quando c'era festa in paese, eccetera, eccetera. E poi un'altra cosa che veramente un ricordo assai importante per me è di aver scontrato una cantatrice d'Ortu, vicino a Vigo. Era improvvisava, e da noi improvvisava amore, era conosciuta in tutta la regione e anche al di là di suo paese. Era Angela Maria Lecca. Improvvisava, allora era una donna meravigliosa, l'ho scontrato in 1990, perché aveva inteso prima una canzone che aveva cantato quando Quilic l'aveva interrogata, quando aveva fatto i registramenti. I registramenti negli anni 60, scusa. E ella cantava un canto che si chiama Ialinilla, un lamento di Ialinilla. Mm-hmm.
A Iallina era morta, era più bella di Ugantone, aveva livriggiati, faceva l'oa a due torli, non mangiava che pani di sarrocco. Era una Iallina assai preziosa questa Iallina. Bon. E dunque Ti faccio pensare qualche sia, no? questa Iallina veramente un personaggio, quasi una dea. No. Ma sta canzone veramente era una bellissima canzone, dunque l'ho imparata, l'ho cantata, mi piaceva assai, la sua andatura ritmica di noi, e poi un giorno famo un concerto in Parigi e canto sta canzone. A vinto un concerto viene a trovarmi una donna che mi dice: "Oh madama, e ti cantato la canzone di mia mamma?" Ah, allora mi è battuto il cuore così, sei felice, eccetera, eccetera. Allora non sapevo come dirgli, ma la vostra mamma vive sempre, potrei scontrarla. Enfin, gli pongo la questione, e dunque mi dice: quando vengo in estate, in orto, ci sentiamo, andiamo a trovarla. E poi l'anni sono passati così. E poi un bel giorno ritrovo Pauline Bonifazi, che si chiama così, e dice: allora quest'anno andiamo a trovare mia mamma. E dunque vogo in orto e vogo a trovarla, questa cantatrice che aveva, allora all'epoca aveva 80 anni. Abbastanza. Voilà. Allora giungo nella sua casa, una casa bassa così, c'era una bella corte davanti così, c'era la sua vigna così che cullava a tola sotto la vigna, e era qui chinata così davanti a sottola, e tutti i societeti, figlioli, nore, figlioli, una famigliona tamanta. E era in mezzo qui veramente una statura magnifica, e comincia a dirmi: se ti venuta da lontano, vuoi a vedere la Guagnese. Comincia così. E poi nel suo canto si presenta e dice: e io, se mi conoscete, figliolate malugrino, so figliola di turco e pu figliol di zilimbrino, e padivi un poco meglio, nipote di Pulindino. Pochi soprannomi. Ecco, a sua famiglia con i soprannomi, e dici: se non mi conoscete, figliolate ma ugrino. A me penso che è quasi una immagine antica, molto antica, perché in Grecia si riconosceva i personaggi, l'eroe a sua capillura, figliolati maurino, chi sono io, sono di, come si dice, di razza di poeti, ecco, perché a mia capillura è capillura di poeti. È già capito. Ecco. Allora, perché penso che è una metafora antica, cioè di che anche quando i poeti improvvisano adoperano un arnesi metrico di 16 piedi e non di 8 piedi e 8 piedi. So filari di 16 piedi. 3 di 16. 3 di 16. E è da dire: ascoltatemi un Tarzinello
Un tarzinello sono 3 versi di 16 piedi. E i 16 piedi è un metrico antico dell'epopea. E noi in Corsica, i cantatori, gli improvvisatori, improvvisano a Nanta su verso antico, a Nanta su villaggio antico. Ecco. Allora, dopo sono stata una storia veramente oresani a ascoltarla. Diceva di noi che aveva improvvisato in fiera di noi, davanti a improvvisatori, davanti a poeti. Uomini, davanti a poeti uomini. E aveva dato il primo premio, in cui chiamava sti ganti in cui sono ganti piccanti. Ganti piccanti. Perché improvvisava a scherzo. Dunque, canti piccanti, e chiamava così. Quando l'hanno dato il primo premio, dice no, premio ne voglio, datemi un po' di soldi per comprare una secchia, perché era pastora. In senso pratico. In senso pratico. Era pastora. E allora dopo, dunque dici, datemi i soldi per comprare una secchia. Che soldi, che premi, un mazzo di fiori, qualcosa così. Voilà, cose così non ne voleva mica da. E era pastore, dunque, vi dico, e dopo mi canta un'improvvisazione che aveva fatto per un matrimonio di uso figliolo. Che quando è vero che non cantava mica, improvvisava che cose che in circostanze felici. Non cantava mica bocce, non cantava mica lamenti, canti mortori e così, non li cantava mica. Perché? Allora, dopo, qualche tempo fa, perché ho sempre cercato dopo a lavorare a Nanta sta cantaore, ho domandato a sua figliola, Pauline Bonifazi, ho detto perché a sciaman ma non cantava mica lamenti o bocce? Sapete ciò che mi ha detto? Mi ha detto perché era savia donna. Ecco, mettia i città di vita e diceva, oh, quanto città da golto. E così come i fiori, capite? Una bella parola questa. Dunque non podia mica cantare mortori, non podia mica cantare boccere e cose così. Cantava ed improvvisava per i battesimi, per i matrimoni, per i nascite, eccetera. Dunque, canta questa magnifica improvvisazione annanta un matrimonio di uso figliolo. E chi face qui? Conta a sua vita di pastori. A sua vita di pastori che montaneggia da Liamone al lago di Reno. E a Creno aveva una piccola gasuccia che il luogo proprio dove c'era questa gasuccia si chiama Livro. E qui passava i suoi statini sani, in cui i suoi figlioli, voilà. E allora, prima mi conta tutto questo parlando. Diceva, contava la sua vita di pastore, diceva anche cose magnifiche, mi diceva un chilo di farina, un chilo di farina, un litro olio, un agnello, un pezzo di stova. Vedete, faceva un baratto così. Bon, mi conta la sua vita,
a gonta prima ne parla così, aggiù allevati 7 figlioli, aggiù 21 figlioli, e in che mia famiglia si può popolare un luogo d'orto e tutto rugione, enfin, diciamo tante cose così, e poi si mette a cantare. E canta la stessa cosa. E dunque la Zoita è un soggetto di questa leggenda. E infine diventa ella un'eroina, ecco. Di sua propria fola. A sua propria fola, ecco. Voilà. E dici allora una cosa assai bella, dici che l'ho passati là e i miei giorni i più belli. Allora andarete o citelli a rinnovare il tetto e a rimettere i gantedi. Arrivare a porta di questa gasuccia in cui ho passato i miei giorni più belli. Ebbene, i suoi figlioli l'anno passato sono accudati a arrivare al tetto, a rimettere a porta, a mettere i gantedi, arrivare. Ecco, dunque, voglio dire che sta cantatori di noi comandava un po' quasi, citati di tale e tal cosa. I suoi figlioli, figlioli, erano qui, tutta la famiglia riunita a Cantaleda per far cantare questa cantatora meravigliosa, per incoraggiarla. C'era veramente una grande affezione tra figlioli e mamma. Voilà. Allora, di noi era conosciuta dunque in tutto il paese, aveva dunque avuto il primo premio, è stata registrata da Felice Quilici, cantava tutte queste canzoni che improvvisava o allora Nanni e cose così, e poi è stata registrata di nuovo da FR3, c'è stata 2 emissioni perché è una persona veramente eccezionale. E ci ho detto una cosa di noi, che era veramente c'era una libertà, una straordinaria. Allora, una cosa di noi che ci lo di non stavo canto di donne e a trasmissione di Uganto e di Zappè fa, non è mica solo a trasmissione di antenati voglio dire di Arcimammoni a figlioli, eccetera, o di babà figliolo o di mamma figlioli, eccetera, eccetera. Pareda precisamente, Uganto si è trasmesso tra cantatore maschi e cantatora femmina. Che è un po' contrario a ciò che uno pensa in generale. È contrario a ciò che uno pensa. C'era, voglio dire, una complementarità nel lavoro di noi tra uomini e donne, c'era una complementarità, una complementarità, giusto? Bon, e poi c'era come dire, Pauganto, c'era questa trasmissione che non è mica solamente in famiglia, una famiglia, è fuori di famiglia di noi, tra un cantautore e una cantatora. All'occasione di feste o... No. Allora, o di una serata in casa? Soprattutto, questo canto che si chiama Alinilla, dopo gli domando, ma chi è, come ti saputo su canto, come l'hai imparato? Era uscia mamma o uscia dice no, questo è un cantautore di Muna, del paese di Muna. Muna è forse a 8-10 chilometri di Dorto. Scantato verso lui. Ecco. Facci, e questa
o canto non è mica una iadina. Infatti è un giovanotto che parte a servizio e che si lascia sono innamorata. Una metafora. È una metafora. Là. E dunque era un canto d'uomo e a di minuto un canto di donna. E è la che lo canto. E questo canto face parte veramente di pour employer un mot qui n'est pas très joli, de son répertoire. Era veramente all'inizio. Bon, secondo scia Angiola Maria, Paso, all'inizio. Che era all'inizio un canto d'uomo. Ecco, voilà. E ecco, c'è una stima tra cantaore e cantadore, tra cantatori uomini e cantatori femmine. E gli stessi affari per le sorelle colombane. E gli stessi affari per le sorelle colombane. Che cantavano un repertorio particolare o contrario canti pagelli domi? Pagelli domi. Allora non si può mica dire, si vede che i limiti sono veramente, non c'è mica limite tra un repertorio maschile e un repertorio femminile, non c'è mica sta frontiera. C'è un passaggio da una c'è un passaggio, ecco. C'è un passaggio. E non c'è mica, penso, Parlando di Lea, c'è una Lea tra natura e cultura. Natura e cultura. O canto va già a Lea da uno all'altro o piglia più di cultura o di natura? Per esempio su canto, che era una metafora, diventa in una certa maniera una maniera di esprimere a natura attraverso una persona. È giusto, vedete quando Angiola Maria canta suo canto per un matrimonio di suo figliolo, è da conta a sua montaniera e dice tutti i loga in due la passe, tutti gli argali, tutti i gulletti, i numineggia così, e per chi gli dice come qualcosa quasi di sacrato, di sacro, per chi tutti questi luoghi i praticeggia eda. I ganuccialeggia, dice, quanto l'agio ganuccialati, la rinelle e i vorcelli. Per chi? Perché i pecore erano guansù. E eda figliolava, allora dice, passano i vorcelli, dopo sapia eda che dopo i vorcelli c'era una fontanella qui per beia, per ristarsi, dopo passano i vorcelli, dopo tutto questo. E l'uomo o la donna pastore di sta vita di pastore che conosce il luogo, sa che in un diargalo di vorcelli di una cosa così, c'è da restarsi perché c'è una vorca per mettere il tenedo, perché c'è una ragione giusta per restarsi. Dunque, ecco. Praticamente vivono campano di sto luogo. Campano di sto luogo. Cantano a natura. Campano a un altro luogo, ma campano di sto luogo. Capiti? È quasi un'attitudine avanti a lettera, voglio dire, ecologica. E l'ecologia il rapporto stretto con la natura. Ecco, è un canto virgiliano. Se si parla di cultura, è un canto virgiliano. Virgilio, quando dei Culichi, quando parla di guastore che seguita dalle rogu, dalle rogu, dalle arbori, eccetera, eccetera. Giusto. È gli stessi affari. È gli stessi affari.
È 2000 anni dopo. 2000 anni dopo. E se non è mica di più. E sanco di più, perché no? Piccanti dunque, perché piccanti? Perché quando la improvvisava in fiera, ha guadagnato il primo premio in cui i soganti piccanti. Perché quando la improvvisava, in cui uomini pizzicava. Erano un po' scherzosi, capito? Un po' scherzosi. Voilà. Si dice cantare a disprezzo, non penso mica che la cantava a disprezzo, ma un po' di scherzo, capito? Voilà. Destro. E che di noi è un'immagine, se lo si può dire, originale, se lo si compareggia a ciò che gli antropologhi chiamano l'etnotipico di una donna rossa. Una donna rossa non è mica piccante. No, normalmente... Se lo canta, canta un vocero. Penso che lui c'è di noi una specie di fenomeno che resta impresso, che ad una corsa con un mandile negro in capo, tutto questo face pensare alla tragedia, al dolo, e che la donna era fatta per cantare vocero. Ma vedo che io quando sentia cantare Arcimamò, che cantava Verdi, cantava di nessuna maniera, cantava roba tragica. Ben inteso c'era la tragedia di Nabucco, ma quantunque il fatto si sta che la donna, quando la cantava una nanna per addormentare il zitello o il giuccio, non è più una tragedia, al contrario, della carezza, dell'amore, della dolcezza. Sicura. E poi c'ho di noi che si dice sempre la donna canta nell'area domestica. No, canta in casa e fuori di casa. Quando la canta improvvisazione per un matrimonio, c'è tutto il popolato, tutta la sterpa qui, tutto il cantone che ha gente e anche pure fuori di casa. Quando c'era di noi, a moglie di Matteo Saviana, Maddalena, l'ho mandato, Maddalena, improvvisavati voi quando eravate giovani, o un pure ora, no, non improvvisavamo mica, ma improvvisavamo un po' tra noi, no, scusate, gli domandava se cantava a Pagili, no, dici no, ma quando noi andavamo a fare gli scivi, a fare agugliera di Lalivi, cantavamo tra noi, improvvisavamo in tutti i giovanetti del paese. E sapete che noi improvvisavamo? Ci ne ridiamo dei nostri mariti, dell'uomo, ci ne ridiamo, ecco. Capito? I tempi sono cambiati, voilà. E dunque, andando a Vontano a Liscia per fare gli sci, tutto il mondo ha sentito, voglio dire tutto il mondo, no, ma i barzoni polianisenti, voilà. È un'immagine di una donna corsa che è un'immagine valsa. Sicuro, si faccia un'idea. Ci vuole je crois qu'il faut nuancer le propos justement sur le chant, sur la production du chant et les répertoires et les territoires surtout. Sì, ogni luogo ha la sua maniera di non, les territoires entre masculin et féminin. Non. Eh bien, ce sont des... Uguarsi è gli stesso. Sono cose che... C'est très perméable, quoi, finalement. Un'altra questione, un altro dominio, io pensavo che nel canto c'è la poesia da una parte e c'è la musica da un'altra. Allora, o più che importa per il canto è la poesia, e ciò che la poesia porta al canto, o è la musica che porta al canto? Ma sono tramindù.
Non si, non uno si più può che mica, l'altro no. non si può mica pensare il canto fuori di poesia, di parlare e il canto fuori di musica. Sono veramente cose che... Ma quando si dice il canto tradizionale, normalmente si canta sempre negli stessi versi. Per esempio, o Chiama e rispondi o Burro a Bagliela, più o meno c'è un verso che scambia secondo un ruglione, ma vengo per dire, è più a parola, a poesia che ha la sua importanza per rapporto al canto che a musica. Allora, qui di noi c'è adesso un po' più... una pagina, per esempio, i parole non si sentono mica tanto, capite? Non è mica... È a melodia. È un verso, ma un verso è a melodia, a musica, e poi ma a musica non si può mica pensare fuori di poesia, di parola. Anche pure se è una pagella un po' come è un poco capiscitoia. Sicuro. E soprattutto Dopo. perché lui ci sono tre voci, dunque Perché ci sono tre voci non che cantano mica tutto a tempo. tutto a tempo, che facciano i rievocati, eccetera, eccetera, e tenuti. Ecco. Bon. Ma non mi rispondi, certo che la parola è primordiale, perché c'è il suo discorso tra poeti. Sul contrasto da uno Sul all'altro. contrasto, il discorso dall'uno all'altro. Ecco. Ma quantunque si vede che anche pure è vero che a me mi meraviglia sempre quando annuncio una gesta musicale quasi la stessa da un giorno all'altro, ci sono ciò che posso chiamare le microvariazioni. Le microvariazioni. E c'est ça, a me questi cose qui piccoli, ma che facciano con un cantautore canta così, l'altro canterà così, ognuno ha da mettere a sua maniera di fare. A Nantes, questa gesta ha poco preso, perché il canto in pagella, come non mi risponde, si canta sopra 5 gradi, mica di più, è veramente corto. Voglio dire, il canto monodico e a linea melodica di a seconda di pagella, bon, 5 gradi, è purissimo, capite? Ma ci sono a maniera di fare riuccate, di fare armonia, eccetera, di fare respiro, di fare un taglio qui e poi dopo qui, capite? Voilà. E tutte queste cose qui, veramente piccole. Quando voi sentite di noi i musicanti in un ballo tondo, un ballo di Sardegna, cantano, giocano sempre la stessa melodia strumentale in cui l'aune das. E poi ci sono piccole variazioni, ma piccolissime, e tutto un colpo così, come bello questo, e voilà. Ma alla questione di Guido non hai mica veramente risposto. Scusatemi. Tra giustamente a prepotenza di un discorso musicale e quello di a poesia, perché hai studiato giustamente la funzione della prosodia come ritmica della musica e quindi puoi dire qualcosa sicuramente. Sì, certo. Ecco, allora, è vero che su piatto filare di 10 peda, per improvvisare non da 10 pedi, come facciano i poeti?
16 piedi a metà così, come usano, come usaparani che hanno fatto 16 piedi. È infatti una questione di, la diamo in francese, no, questa parola, contabilizzazione. Per sapere chi hanno fatto 16 piedi, il contabilizza. E come facciamo per contabilizzare? Contare, si conta, ecco. E la prima cosa è che hanno da smizzare i 16 piedi e 8 piedi. Ciò che chiamano in francese la césure. La césure, ecco. Dopo l'8 piedi, come facciano? Cominciano, appoggiano all'altro terzo piedi e il 7°. Capite? Allora. Puoi dare un esempio? Puro ritmico, puro senza parole. Allora, allora se appoggiano, dico per esempio 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. E quando, per esempio, un poeta o anche pure un cantautore di pagella che l'altro cantautore non conosce mica o la poesia, dicono così, dicono imprestami le toale la mioiale nuccia nera. Non dicono mica imprestami le toale la mioiale nuccia nera. Imprestami le toale la mioiale nuccia nera. Mm-hmm. Questa maniera di impone una ritmica, una ritmica prosodica, capite? Mm-hmm. Imprestami le toale la mioiale nuccia nera. Vuole dire che l'incalco di parola non ha più nessuna importanza, l'incalco di un ritmo. Ecco. Di un ritmo prosodico, di metrica prosodica. Ma quando tu canta un poeta, allora mi sculeggi, e questa c'è un mischio tra questo ritmo prosodico e l'incalco di parola. Per esempio, quando Rocco Improvvisedia ha fatto la partura di un chiama e risponde in pigna, allora comincia così a dire ne voglio la partura con la mia musa benigna. No, aspetta. Oui. Ne voglio la partura con la mia musa benigna, il primo filare. Dunque, canta così. Ne voglio fare la partura. Capite chi dice ne voglio, ma ne voglio va. Quando voi parlete, dite ne voglio fare la partura, ma quando si canta, si calca. Quando si dice in prosodia, a metrica prosodico, ne voglio fare la partura. Noi canto appoggia ne voglio, ma appoggia di non fa. Ne voglio fare la partura. Capito? Ciò che tu continui già, perché ha da far piacere a Guido. La mia musa benigna. Sotto un cielo nuvoloso dove poco stella ne scrigna e manda il mio saluto a questo paese pigna. E ti visto chi l'accento c'è un'aspirazione dell'accento di parola verso l'accento prosodico e poi c'è di nuovo questa rimanenza dell'accento di parola a mezzo o canto, quando lui si canta, perché noi ti mi rispondi a cosa, ciò che dicevo, a primura è di
di va capisce un messaggio. Ecco, voilà. Tu non sapevi mica che ti aveva cantato Rocco. Era Era 75. Benigno, l'etimologia è gentile, è È gentile. amichevole, un ladino. Cascavè, devo dire. cascavè. Ma Rocco ha, come dice Radio, per via di un canto ha una lascita da vedere come una persona che dice la danzora. Angela Maria Ricca. Sono gente che hanno un'eredità, ne parlavamo con Domè Bianconi quando parlavamo di cultura, c'è questa capacità memoriale di ritrasmettere ciò che lui ha ricevuto e che lui ha ricevuto da più in là. E per un canto, che ne pensate di un fatto di a memoria? Allora, un fatto di memoria è assai molto importante. C'è stato un musicologo americano, Milman Parry, che ha lavorato a Nantes questo fenomeno di memorizzazione in Albania, in cui le rapsodi albanesi che cantavano l'epopea di un eroe di questo paese. E allora cantavano, c'erano 1000 filari. 20.000. 20.000. 20.000 filari. 20.000 filari. Bon, qualcosa di straordinario per la memoria. E cantavano, non c'era mica scritto. Non c'era nessun scritto. Dunque, a parola era una lascita da antenati, da cantatori, da rapsodi di secoli passati, fino a Edward ha lavorato, mi pare, negli anni 1930-40, qualcosa così, in Albania. E ha studiato come quando le variazioni che c'erano tra differenti registramenti di questi rapsodi, per vedere se era fatto di allora, la parola mi scappa, d'oubli, di smenticanza o di improvvisazione, quando mancava qualcosa improvvisavano. Ecco. Dunque la memoria è assai importante e è da che permette, ma di noi è da che permette, non è mica importante come dire, per cantare sempre la stessa cosa da un'annata all'altra, permette, a memoria permette giustamente un fenomeno di improvvisazione, di variazione poetica. È così che... Ecco, perché ci sono formule che sono acquistate dai poeti, ma a parte di queste formule c'è un po' di improvvisazione, anche pure se degli anni il canto di le leggende, si vuole di queste eroe, se dell'anno non imparato, sano. Ci avviciniamo piano piano alla fine dell'emissione, dunque memoria, smenticanza. L'Iliade dell'Odissea si è trasmessa a oggi, non è mica scritto. L'Odissea si è trasmessa ancora oggi, ma anche un canto. Sapete che l'Odissea era una leggenda, l'epopea cantata. Cantata. Bon, dunque, memoria, canto e tradizione vanno insieme. Assolutamente. Vi ringraziamo assai di averci portato tante conoscenze nuove e vi lasciamo concludere.
stata sante io, per concludo, quando penso a Angela Maria Lecca, mi ha dato una lezione d'arte, ma anche di vita. Ecco. Vi ringraziamo. Grazie.